Per me è una grande gioia di essere qui stasera e soprattutto condividere la parola di Dio con voi. Mesoraca, la Calabria in generale, è il secondo nazione, il secondo paese per la mia famiglia, perché ho avuto l'opportunità di venire qui in Europa con la mia famiglia per un matrimonio e quanto fa la domanda a loro, vi piace Ginevra, Losanna, Parigi? Dove? Mesoraca. Quindi sono molto contento e voglio ringraziare il Signore per dare a me questa grande opportunità di essere qui per partecipare al ministero Cristo è la risposta, che ho avuto una grande occasione di incontrare oggi il primo responsabile con il pastore Gianni, che è venuto all'aeroporto per prendere me. Quindi ho avuto anche l'occasione di vedere tutta la squadra che è qui. Veramente che il Signore vi benedica. Da più di 50 anni che questo lavoro si fa attraverso l'Italia e io sono molto felice di partecipare, di essere una dell'Africa dopo che mi ha fatto vedere un altro nero americano che era lì, che cantava da 30 anni fa, che oggi è andata con il Signore. E io sono contento che nel programma con il presidente delle chiese Elim in Italia, pastore Samuele Pellerito, che ha fatto un programma per girare e presentare la missione da tutte le parti in Italia, da qualche chiesa, e mi ha messo in programma di partecipare con voi stasera. E sono molto felice di vedere i burkinabè che sono qui. Io chiamo loro burkinabè perché ogni anno, come diceva il pastore Gianni, vengono in Burkina Faso per la missione, che non so quanto forse abbiamo fatto. Oh là là, sono tantissimo. E questo momento con lo Stato di Burkina Faso abbiamo ricevuto l'autorizzazione di aprire quella ospedale che si chiama un centro di saluto per il popolo. Quindi abbiamo ricevuto tutto e quando io ritorno a luglio dobbiamo fare partire. Quindi la settimana prossima con il primo responsabile dobbiamo parlare. E io approfitto per dire grazie a tutti voi e al Ministero Fondo di Grazia che in Ticino, in Calabria, di tutte quelle che voi avete fatto, grazie al sindaco di Mesoraca che veramente ha fatto tantissime cose per accompagnare la missione, e grazie anche al sindaco di Rocca Bernardia e Zichinella di Petrola, loro vengono per curare i bambini. Quindi quest'anno ancora aspettiamo tutti voi. Ho sentito che sono giovani che devono venire quest'anno, quindi noi vi aspettiamo con grande gioia e il Signore farà qualcosa di grande. Alleluia. Grazie il primo responsabile. Ancora di nuovo il primo missione fuori dall'Italia, Burkina Faso, di venire con il Ministero Fondo di Grazia nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. Quindi volevo approfittare anche di ringraziare il comitato esecutivo delle chiese Elim in Italia per questa grande opportunità che mi ha dato. Sono molto felice. Grazie a tutti. Adesso io ho un piccolo pensiero che voglio dare stasera. Alleluia. Perché
io conosco un Dio veramente speciale, un Dio che non è come gli altri Dio. Lui è un Dio che ascolta, pronto a sentire, a dare l'orecchio per ascoltare, non solo ascoltare, ma sentire il battimento del tuo cuore. Alleluia. Questo è il Dio grande. Quindi stasera io ti fa una piccola pensiera. La promessa. La promessa. Tutti vogliono avere la promessa, che ti fa una promessa per la tua vita. E noi cerchiamo quanto una persona, tua madre, tuo padre, tuo padrone di lavoro, che ti fa la promessa: io ti paghi per andare in vacanza, e tu sei molto felice, tu sei molto contento, perché lui ti ha fatto una promessa e tu aspetti questa promessa per partire in vacanza. Oh, ti fa la promessa di comprare una casa o comprare una macchina, o ti fa la promessa di dare soldi o camici, qualcosa. Qui a Mesoraca ho visto che molto sono generosi, molto, anche superato da tutto. Quindi stasera io non so che tipo di promessa tu vuoi avere. Io non so come la tua vita è stato promesso. Io non so come tu vivi nella tua famiglia con le promesse, perché Dio che ha creato l'uomo ha dato una decisione: l'uomo deve vivere una vita santa, una vita corretta, una vita bene. Ma che vediamo oggi? Vediamo tantissime difficoltà nella nostra vita, tantissimi problemi nella nostra vita, perché non amiamo questa felice, non amiamo questa pace dentro di noi, perché viviamo nella paura, viviamo nelle situazioni terribili, paura delle malattie, paura delle situazioni finanziarie, paura della mancanza di salute. E io non so come tu vivi oggi. Magari tu dire che tu preghi Dio, che tu vai in chiesa. Qui in Italia sono tantissime persone che credono in Dio, ma quello è il Dio che ti ha fatto una promessa di avere una vita corretta. Oggi siamo nel mondo, un mondo che non ti può dare una promessa santa. Questo mondo non ti può offrire una bella vita. Tu puoi cercare, qui si lavora, anche che fa freddo, anche che piove, tu devi uscire per andare e lavorare. Anche nevica, tu devi lasciare la tua famiglia alle 4 di mattina, alle 3 di mattina. Tu devi partire per lavorare, cercare a vivere una vita bene. Qui in Italia la cultura è il cibo. Tu puoi mancare nella casa di un italiano, ma il cibo no. Se il cibo manca nella casa di un italiano, significa che è la fine del mondo. Quello è sicuro. Quindi, oggi, io non so qual è la tua posizione per la tua vita, ma Dio mi ha mandato qui. Dio ha permesso che io dall'Africa sono arrivato qui
in Italia. Dall'Italia sono arrivato qui a Mesoraca per parlare a te della promessa di Dio, perché Dio ha fatto una promessa. E la promessa che Dio ha fatto è una promessa per salvare la tua vita, per salvare la tua casa, per salvare tutto quello che tu hai nella tua vita. Il Signore è pronto. Magari tu vivi una vita di paura, una vita che tu non so come fare, ma ascolta bene che dice la parola di Dio nel Geremia capitolo 33 versetto 3 ha detto così, una bella parola che ha detto: invocami e io ti risponderò. Stasera io non so qual è la situazione che tu vivi. Magari entra la notte e non puoi dormire. Tu devi prendere la medicina per avere il sonno, per dormire. Tu hai tantissime difficoltà nella tua vita che tu ti dici: perché la mia vita è così? Però hai mangiare, hai soldi, hai macchina, hai una casa, ma dentro di te manca qualcosa. E quello che manca, Dio dice stasera: invocami e io ti risponderò. Alleluia. Ti annuncerò cose grandi e impenetrabili che tu non conosci. Tu non conosci ancora una bella vita dentro della parola di Dio. E stasera il Signore mi dice di dirti: tu vuoi avere pace nella tua vita. Quando tu entri la notte, piangere, lacrime su lacrime, grido su grido, e tu dici: dove sei il Dio che le persone parlano? Dove si trova veramente la pace che io voglio sentire dentro di me? Perché Satana, il diavolo, il demonio vengono per rubare questa grazia, questa promessa che il Signore ha fatto per te. Ma ha detto: invocami. Tu devi invocare il Signore, il nome di Gesù Cristo. La Bibbia dice che il nome di Gesù Cristo è sopra di ogni nome. Che se tu invoca questo nome ti salverà, questo nome ti guarirà, questo nome ti porterà una vita santa. Alleluia. Questo è la parola di Dio. Dio è un Dio di grazia, un Dio potente che può trasformare il deserto in foresta. Lui può cambiare il buio alla luce. Lui può cambiare dalla malattia alla salute. Perché io conosco chi è Dio. Mi vedi qua, tu vedi un miracolo. Io non ho diploma. No. Io vengo da una famiglia di 23 bambini. 23 bambini. E oggi non ha fatto l'università. E vedi che io parlo la tua lingua. Non ho studiato la tua lingua. Non è stato a una scuola per imparare l'italiano. Non ha cercato un libro per dire come è la vocabolaria italiana, la congiugazione. Non ha fatto niente. Ma Dio mi ha fatto parlare l'italiano. Mi ha dato la possibilità, perché una mattina la voce mi dice: vai in Italia. E io ho detto: ma è impossibile per me di andare in Italia, non conosco nessuno,
non hai amici, un parente mio non conosco, solo Ouagadougou, la capitale di Burkina Faso. Ma come fare per andare in Italia? Quello è terribile. E da noi parliamo della Francia perché siamo colonizzati dalla Francia. Ma l'Italia no. E un giorno una sorella che è venuta, che aveva un problema di documento, e un pastore mi ha chiamato per dare un mano. E abbiamo fatto questo. E Dio, poveretto, ha fatto una grande benedizione. E lei ha ritrovato tutti i documenti per viaggiare. E in questo momento 3 chiese mi avevano invitato a Parigi. E lei ha sentito che deve andare a Parigi. Questa sorella ha detto: quando tu vai a Parigi, vieni a casa mia a Salerno. È così che ho preso il treno per arrivare a Milano. A Milano sono sceso, non conosco nessuno, non so dove devo andare. 2 poliziotti mi hanno aiutato e poi sono arrivato a Salerno. A Salerno mi ha portato a predicare da tutte le parti, a Belixi, Ponte Cagliano, Battibaia. Ho girato e da lì un pastore che mi faceva la tradizione, pastore Antonio, e arriva una sera inferiore per predicare. E lui non è venuto. Come fare per predicare? Non posso, perché non parla la lingua italiana, non capisco niente. E il pastore della chiesa è venuto e lui mi ha detto: e io ho risposto, ho capito, tu prendi la Bibbia e predica. Io dico, la Bibbia, io non parlo italiano, non posso predicare. Ho fatto vedere il capitolo Isaia 43, versetto 1 a 10, e una sorella ha preso il microfono e lei ha fatto la lettura. Al versetto 10, alla fine del versetto 10, io ho iniziato a parlare l'italiano. Fino ad oggi. Alleluia. Quindi, se io sono qui stasera, che parla la tua lingua, Dio che ha fatto la promessa, l'ha fatto. E non dimentica mai. Quando lui fa la promessa, lui non dimentica mai. Perché lui vive nella sua parola per manifestare la sua grazia. Perché è un Dio vivente e la sua parola è vivente. Alleluia. Vive sempre. E per questo oggi, stasera, io ti dico, se tu invochi il Signore, perché Lui ti esaudirà, Lui ti darà la vita, Lui ti risponde, perché Lui aprirà il suo occhio e il suo orecchio per ascoltare il tuo grido. Dove ti trovi adesso? Tu non sei venuto qui stasera per un caso. Tu hai un appuntamento con Dio. E questo appuntamento con Dio è che Dio vuole ti guarire. Lui vuole salvare la tua vita. Lui vuole che oggi Satana ti fa piangere. Satana ti fa vivere nella paura. E oggi Dio dice: finita. Perché il mio figlio Gesù Cristo è morto sulla croce per te. Ha dato la sua vita per te. Io conosco chi è Gesù Cristo. Io ho visto la sua mano potente. Ho visto miracoli. Ho visto la sua potenza, il potere che si trova nel nome di Gesù Cristo. Se stasera, adesso dove tu ti trovi, tu hai un problema psicologico, se tu hai un problema fisico, io ti dico una cosa: con fede
tu retourneras a casa tua e tu dormirai con tranquillità, perché io pregherò il Signore, il Dio che mi ha mandato su questa tenda, il Dio che mi ha dato la possibilità di parlare a te stasera. Io ti dico una cosa: la potenza dello Spirito Santo è qui, la presenza di Dio è nella questa tenda, e la Bibbia dice che con il nome di Gesù Cristo noi possiamo cacciare ogni malattia, possiamo bruciare ogni legame di Satana, ogni opera di diavolo. Noi abbiamo questa autorità. Io sono investito di questa autorità per liberare la tua vita, per liberare la tua casa, per liberare la tua mente, perché Dio è qui, il Signore è qui e Lui ti guardi. Lui conosco le tue lacrime, Lui conosco quelle che tu vivi adesso nella tua vita, ma Lui è pronto per cambiare la situazione, perché è capace. Lui ha questa capacità. Dio non ha mai cambiato, è lo stesso ieri e oggi. Tu invochi il nome di Gesù Cristo e tu riceverai la guarigione, la salvezza della tua vita. Tutto quello che noi vediamo su questa terra partirà, sparirà un giorno. Noi dobbiamo andare. Sono persone ricche, famiglie ricche che si trovano a Mesoraca. Oggi, dove sono loro? Nel cimitero. Loro hanno lasciato case, loro hanno lasciato terreni, loro hanno lasciato tantissimi alberi di vino, di olive, hanno lasciato tutto. Sono morti. Allora, questo mondo non ti può dare una promessa. Questo mondo, noi siamo qui in pellegrinaggio. Siamo qui per un pellegrinaggio. Tu, la tua casa non è qui. La tua casa non è Mesoraca. La tua casa non è l'Italia. La tua casa è in cielo. E Cristo ha detto: io me ne vado e io preparerò una casa, e quando finirà di preparare la casa ritornerà e ti porterà e tu sarai con me. E questo, sì, stasera magari tu non hai mai fatto la pace con il Signore, tu non hai mai dato la tua vita a Gesù Cristo, tu non conosci che significa Cristo, ma oggi, stasera, questa notte, Cristo è la risposta della tua vita. E Lui è qui per rispondere, per dire a te: non piangere più. No, Satana ha giocato con la tua vita fino adesso, ma Dio dice: non piangere più. Guarda i problemi della tua casa, guarda i problemi della tua vita. Oggi tu non vedrai più questa cosa, perché le piccole malattie, i problemi di pancia, i problemi di testa, il cancro, non lo so, che tu non puoi avere figli. Oggi, stasera io ti dico: Cristo è la risposta per te, e tu vedrai, perché Dio ha detto: invocami e io ti rispondo. Alleluia. Tu devi invocare. La sola cosa che tu devi fare è di dire: Gesù, eccomi, vieni da me, vieni, io apro il mio cuore, io apro la mia vita, io ti lascio entrare da me, entra da me. Se tu fai questo, solo quello che Dio ha bisogno. Lui non vuole altra cosa, vuole solo che tu apri il tuo cuore. Magari che tu vieni in chiesa, ma non ho mai sentire la presenza di Dio, non ho mai visto come
il Signore Gesù Cristo è buono. Alleluia. Lui è buono. Più buono di tutto non c'è in questo mondo. Magari che tu cammini nel buio. Tu sai la tua vita, tutto quello che tu fai, le tue pensieri sono brutti. Non va a casa. Satana vieni. Sempre litigare. I tuoi figli ti do un peso che tu dici come fare per uscire di questa cosa. Ma lasciami ti dire, Cristo è la risposta e Lui è pronto per salvare la tua vita, perché tutto quello che Lui dice, Lui non va indietro, mai. Lui non va indietro. Lui è sempre qui per rispondere, perché noi siamo nella sua presenza e la sua presenza ti dà la liberazione, la sua presenza ti dà la vita, la sua presenza ti dà la guarigione, la sua presenza ti porterà una liberazione totale nella tua vita, nel tuo cuore, nella tua mente, nella tua casa. Se le cose vanno male nella tua casa, oggi io prendo autorità con te per liberare e spezzare ogni legame, ogni catena che Satana ha messo nella sua strada, la tua strada, tutti quelli buchi che Satana ha fatto, il buio che lui ha mandato nella tua vita. Io ti dico una cosa stasera tu sei liberato. Perché la parola di Dio è potente. La parola di Dio fa miracolo. Da più di 2000 anni Lui non ha cambiato. E se Lui mi ha portato fino a qui è un motivo, perché mi ha mandato a liberare la tua casa. E io sono qui per liberare. Tu devi avere fede come me. Io credo. Se io credo e che tu credi e che tu accetti stasera di aprire il tuo cuore e lasciare Cristo entrare nel tuo cuore, Lui cambierà ogni cosa. Tutto quello che è impossibile sarà possibile, perché Lui è qui. Lui è qui, alleluia. E per questo io voglio pregare per te. Io voglio pregare per te, perché per vedere come il legame deve cadere, le catene deve cadere, perché la tua vita si cambierà nel nome potente di Gesù Cristo di Nazareth, perché io conosco chi è Gesù Cristo, è Lui che mi ha mandato qua. Satana sa, Satana lo sa, il demone lo sa. Qui in Europa i demoni sono civilizzati, molto furbi, troppo furbi. In Africa no, qui adesso io conosco bene, ma nessuno, anche se è un demone che si è fermato nella strada per aspettare che tu esci dalla tenda per andare a casa, che lui profittano ancora per entrare in te, tu partirai con il fuoco. Qui è un fuoco. Questa tenda, Cristo è la risposta. Si trova un fuoco, tu partirai coperto con questo fuoco. E quando tu uscirai da qui, nessun demone, nessun malattia, nessun spirito di Satana non ti può toccare. Tu arriverai nella tua casa e troverai le cose cambiate. Alleluia, perché Lui è un Dio grande e noi partirà di questo luogo con il fuoco dello Spirito Santo, perché Dio è qui. Satana non può fare niente, il demone non può fare niente. Io non ho paura di Satana, no, io non ho paura di demoni, non ho paura delle situazioni, io non ho paura, perché Cristo
la risposta. E stasera io voglio pregare per te. Io ti chiedo di abbassare la tua testa, chiudi il tuo occhio. Io voglio pregare. Alleluia. Amen. Alleluia. Grazie Signore. Grazie per la tua presenza. Grazie Signore, perché tu sei qui. Tu sei qui. Tu sei qui. Alleluia. Alleluia. Signore Dio. Signore Dio. Grazie per la tua parola. Tu hai detto, Padre Dio, che quello che ti invocherà, prima che noi ti invochiamo, tu sai quello che si trova nel nostro cuore. Prima che noi aprirà il nostro bocchio, tu hai già risposto. Tu hai fatto questa dichiarazione, questa promessa che tu hai fatto, Signore Dio. Tu hai detto, io ti risponderò. Parleranno ancora che già li avrò esaudire. Signore, io conosco la tua parola e voglio pregare per il tuo popolo. Io voglio pregare per questa persona che sei nella sofferenza. Io voglio pregare per questa donna, per questo uomo, per questa giovane che è qui, che piangere, che non può dormire la notte. Signore, permette di manifestare il tuo potere stasera nel nome di Gesù Cristo. Nel momento che tu hai abbassato la tua testa, che tu hai chiuso il tuo occhio, io voglio, prima di pregare, io voglio sapere se tu che sei qui, magari tu vuoi dare il cuore a Gesù Cristo. Tu vuoi dire, Signore, io sono stanca, sono stanco, non le fa più. Troppo pesi nella mia vita, troppe difficoltà nella mia casa. Io non riuscirò più a fare niente. E tu ti dici, preferisco di morire, preferisco di abbandonare questa vita. Ma stasera Gesù dice, invocami e io ti rispondo. Se tu vuoi invocare il Signore, se tu vuoi dare il tuo cuore, tu non hai mai fatto, io ti chiedo di mettere in piedi. Io pregherò per te. Mettiti in piedi. Tu vuoi dare il cuore a Gesù Cristo? Metti tu in piedi. Metti tu in piedi. Alleluia. Chiudi. Io voglio chiedere a tutti di chiudere il loro occhio. Non guardare me, non guardare nessuno. Sei in preghiera. Sei in preghiera. Sei in preghiera. Non guardare. Sei in preghiera. Io ti prego di fare così. Una persona si mette in piedi per accettare Gesù Cristo nella sua vita. Io aspetto ancora te. Se tu vuoi prendere Gesù Cristo come tuo Salvatore, come tuo Signore, alzati. Due persone, un'altra persona ancora che vuole dare il cuore a Gesù Cristo. Non dire domani, non dire. Tre persone, ancora un altro. 4 persone, un'altra ancora. Perché Cristo dice, vieni da me, io sono pronto a liberare, io sono pronto a rispondere. 5 persone, 6 persone, ancora un'altra persona, 7 persone. Alleluia. Il Signore dice, io ti benedirà, io ti salverà, io ti darò la vita, io ti darò una vita eterna e tu vedrai la mia pace nella tua vita. Alleluia. Ancora un'altra persona, sì. Un'altra persona, ancora. Alleluia. Sì, grazie. Il fondo, sì. Ancora qui. Tu che dici, mi alzi, non mi alzi, io ti dico, alzati.
alzati, ricevere Gesù Cristo, alzati, fai subito, alzati, Cristo è là, è qui, Lui è qui per rispondere, alzati. Stasera è una grande gioia nel cielo, perché voi vuole dare il cuore a Gesù Cristo. Alleluia. Grazie a questa bambina che si mette in piedi, anche tu, sì, vai, metti tu in piedi, alleluia. Sei nella preghiera, non apri il tuo occhio, alleluia. Sì, grazie a questa persona lì. In questo momento io voglio pregare per te, ma tu sei un po' lontano da me. Io voglio ti fare un favore a me. Io ti prego di venire davanti a me. Vieni, esci da dove che tu sei e vieni. An ocean, so I